e io resto a guardare fumosa emozione possente e sincera mi invadi distorci i colori divori certezze ancestrali dove prima il mio muso fingeva adesso traspaio dove prima volgeva il percorso adesso procedo diritto mi piego non sento più il peso e cambia diverso il sorriso mio sghembo e spazi infiniti abbattono mura paure mi assalgono a quella veduta non so essere pronto non so continuare tu rapida fuggi e io resto a guardare